Ciao ragazzi, benvenuti ad un altro video di YouTube. È arrivato l'autunno e io durante l'autunno-inverno amo indossare stivali. Mi sono già arrivati da 2 o 3 settimane, ma ho voluto aspettare di aprirli con voi, quindi sono qua che fremo. Perciò, se non vi siete ancora iscritti al mio canale YouTube, iscrivetevi per supportarmi, per favore. E ora andiamo a vedere insieme questo stivale che ho preso per il mio autunno-inverno 2021-2022. Let's go! Andiamo ad aprire insieme perché non ci sto più dentro. Finalmente apriamo la scatola che tanto desideravo. Oh my god. Questi stivali li ho comprati al LNCC. Guardate che packaging. Ta-dan! Boom! Leggete? Oh mio Dio. Maison Margiela Tabi Boots. Stivale pazzesco, veramente. Lo aspettavo da tanto e quest'anno per la stagione 2021 è uscita la versione Chelsea Boots con l'elastico qui sul lato, vedete? Il 100% pelle di vitello e ha qui un piccolo tacco di 3 cm, pezzo iconico, nero ovviamente, con questo tacco squadrato. Io ragazzi vi ricordo che ho preso un 46 e anche di Nike porto un 46. Lo stivale l'ho comprato in un negozio online che si chiama LLNC, ovvero Late Night Chameleon Café. Esiste anche fisicamente a Londra, è un negozio pazzesco. Si trova sotto un palazzo e sembra di entrare in un'altra dimensione. Si passa attraverso questo corridoio che è simile ad una navicella spaziale. Nel negozio ogni stanza è diversa dall'altra e oltre che l'abbigliamento si possono acquistare anche profumi, dischi, libri. Quindi vi consiglio, se capitate a Londra, fate un salto in questo negozio anche solo per vederlo perché è un'esperienza. Tra l'altro al Late Night Chameleon Café ci hanno girato anche una boiler room perché c'è una sala che è praticamente un dance floor con la console. E in questa boiler room ha suonato il DJ italianissimo Daniele Baldelli. Vi lascio il link in descrizione anche della boiler room. Vi lascio tra l'altro il link dello stivale qui sotto in descrizione. I Chelsea Boots sono realizzati in pelle di vitello e caratterizzati dal taglio tabi sulla punta. Sono ispirati alle tradizionali calze giapponesi del XV secolo. Questo stivale venne lanciato pensate nel 1989 in occasione della primissima collezione della Maison. Ora volevo parlarvi un po' della storia di queste tabi, questo pezzo iconico. Come vi dicevo, nel 1989 Maison Margiela ha debuttato con la sua prima collezione. Molti elementi delle prime creazioni si possono trovare ancora nei capi di oggi, ma forse nessun accessorio ha eguagliato le iconiche tabi. La scarpa che separa il pollice dal resto delle dita del piede. Negli ultimi 30 anni questa scarpa è diventata il simbolo del brand ed è stata rivisitata stagione dopo stagione. Le scarpe tabi nascono nel XV secolo in Giappone, quando il paese iniziò ad importare il cotone dalla Cina. Questo permise di avviare la produzione di calze che per poter essere indossate con le classiche infradite avevano bisogno di questo spazio tra il pollice e il resto del piede. Queste calze vennero appunto chiamate tabi e ottennero molto successo negli anni successivi, tanto che lo Stato decise di regolamentarne la produzione, realizzandole in diverse colorazioni che permettevano di rispettare la struttura gerarchica giapponese. Mentre le prime tabi vennero dipinte di rosso per rendere visibili le loro orme, i colori delle tabi tradizionali, invece, simboleggiavano la classe a cui apparteneva chi le indossava, oppure indicavano un'occasione speciale. Per le persone comuni era normale indossare classiche tabi color blu, mentre ai matrimoni o alle cerimonie del tè il colore prescelto era il bianco. Le tabi multicolor invece erano indossate solamente dai performer, mentre i samurai ad esempio non potevano indossare calze di nessun colore, tranne che viola e oro. I primi samurai utilizzarono le tabi anche per combattere,
combattere inserendo attraverso le trame di cotone del fil di ferro. Ed ecco qui le calze Tabi che ho comprato per indossare gli stivali. Queste le ho pagate solamente 10 euro, le ho prese su Amazon, però le potete trovare anche di Margela. Nel XX secolo ci fu una svolta. La calza Tabi venne trasformata in una scarpa da ginnastica grazie all'ampliamento dell'uso della gomma. In Giappone si diffusero queste Jaki Tabi, ovvero calza che tocca il suolo, una versione resistente delle calze delle origini. La creazione è stata attribuita a Shojiro Ishibashi, fondatore della Bridgestone. I primi modelli di Jika Tabi risalgono a prima della seconda guerra mondiale. Tuttavia, la creazione non arrivò negli USA fino a che Shigeki Tanaka non visse la maratona di Boston nel 1951, indossando un paio di scarpe da ginnastica Tabi prodotte da Onitsuka, una compagnia giapponese conosciuta oggi con il nome di ASICS. A quel punto molte società giapponesi cercarono di monetizzare facendo diversi modelli di Tabi, come la Tabi da maratona di Onitsuka, ma queste creazioni non ebbero mai il successo dell'originale, diciamo, e i modelli venivano prodotti in maniera discontinua. Nonostante la scarpa sia ormai un cult sulle passerelle e non solo, per molti l'idea di indossarla è abbastanza inquietante e qualcuno ha definito questa scarpa un camel toe vero e proprio. Eppure, nonostante il giudizio dell'opinione pubblica, le Tabi continuano a tornare ciclicamente nella moda. Ma cosa rende allora questa scarpa così affascinante? Beh, per i giardinieri e i meccanici giapponesi che indossano ancora oggi una Jika Tabi è sicuramente la comodità, mentre per il mondo della moda è sicuramente l'intramontabile stranezza di queste Tabi. Di recente alcuni ingegneri stanno trasformando questa idea del XV secolo in un'idea totalmente nuova. Alcuni anni fa, infatti, ASICS ha iniziato a collaborare con JAXA, che sarebbe praticamente il corrispettivo giapponese della NASA, per creare una scarpa adatta agli astronauti giapponesi. Da questa collaborazione nacquero le sneakers Tabi ultraleggere, con una presa ideata apposta per viaggiare e camminare dove la gravità è pari a zero, e un tessuto espandibile per evitare la contrazione muscolare. E secondo alcuni questa scarpa potrebbe diventare la scarpa del futuro, che ci piaccia o no. Ma nel frattempo anche Maison Margiela continua ad innovare questa calzatura, riproponendola in passerella con dettagli sempre diversi, ma sempre fedele al modello originale della primavera-estate 1989, dipinta di rosso e bianco, riproposta in materiali come la pelle metallizzata e il neoprene. L'ultima evoluzione è proprio di pochi mesi fa, quando è stata presentata la versione primavera-estate 2020, dove vediamo una linea più sottile, abbinata a un inedito tacco a banana. Le versioni presentate erano due. Una è lo stivaletto alla caviglia, con la classica chiusura composta da bottoni, a gancio nascosti dalla patta, e l'altra è quella décolleté, realizzata in pelle liscia di vitello o stampa effetto pitone, oppure con una fornitura verniciata ottenuta grazie al caratteristico trattamento stile bianchetto. E tutte queste trasformazioni ci insegnano un concetto fondamentale nella fashion industry: mai smettere di ripensare, evolvere, cambiare, trasformare, adattare e rinnovare. C'è sempre spazio per il nuovo, specialmente se è ancorato ai grandi simboli del passato della Maison. Ragazzi, invece per la collezione autunno-inverno 2021 è uscita la versione Chelsea Boot, e a me sembra la più elegante, quindi all'inizio ero indeciso, ma poi quando è uscita questa versione Chelsea con l'elastico laterale non ho avuto dubbi e l'ho subito comprata, e la comodità devo dire che è veramente top, quindi ve la consiglio. I materiali sono veramente tra i migliori, sicuramente non si passa inosservati anche se sono nere. Quindi ragazzi, per il video di oggi è tutto, spero che questo unboxing vi sia piaciuto e che la scarpa vi sia piaciuta, spero di avervi dato un po' di nozioni che non sapevate. Se vi è piaciuto questo video mettete like e pollice in su per supportarmi e per far partire l'algoritmo, seguitemi su Instagram @davidemenon e state connessi perché a breve vi farò vedere tutto il mio guardaroba e faremo altri unboxing insieme. A presto!